Ode al terzo pollice La paura fa spirare il sopravvento e noi spiriamo sotto Ho avuto una soffiata da questo tempo eolico in preda allo spavento Quanto fa quasi per un soffio? Un soffio al cuore per farlo ripartire Respirare il male, respirare il bene, respirare bene, respirare male Si tratta di respiro dal naso, dalla bocca o dai pori? Di bombole che lo danno ossigenando o di bombe che lo tolgono dilaniando? Si tratta di versare, versare in ottime o pessime condizioni Comprese quelle della terra con i suoi polmoni verdi gravemente polverizzati In attesa del respiro di grande sollievo Non si tratta solo di inspirare ed espirare a fondo Ma anche di espiare e poi subito dopo essere ispirati L'arte cerca l'ispirazione e viceversa Il profano invoca il sacro Nell'urro di Klim, nel bacio di Munch Nella bellezza che toglie il fiato e le vie respiratorie Non sembrano così infinite come quelle del Signore Il soffio creante sul fango di un Dio che mette al mondo Siamo sott'acqua con le nostre bolle d'aria Apnee notturne, subliminali, diverse dalle apnee dei subsahariani E altri migranti che svaniscono intonando i loro atroci soffocanti E non c'è bacio che tenga nella respirazione bocca a bocca Da ressurrezione Non c'è afflato per non annegare in quell'ansimare Che chiedeva il salvataggio E continua a pregare rianimazione, rivelazione, meditazione Perché ci sono paure che tolgono il respiro E salvezze che lo danno Come la pena di morte che racconta la pena che continua a fare Come certe forze dell'ordine O corpi di polizia Che con le ginocchia sul diaframma e sul collo di un inerme Lo tolgono il benedetto respiro Così come ci sono le miriadi di respiri carcerati Che passano liberi attraverso le sbarre Esistono macchine che lo aiutano il respiro Con la loro ossigenazione artificiale Meccanica polmonare Come quando del coronavirus se ne andrà il virus E resterà solo la corona di un nuovo respiro E il respiro non si vede se non grazie al freddo Non si vede se non sul vetro Ad appannaggio dei miei occhiali Sia il tuo primo abito Anche se affannoso ma vitale Ed io ti guardo farlo fino all'ultimo esalare Accompagnandoti nel contrapasso Strumento musicale d'amore che lascia senza i fiat Per non perdere l'abitudine Per non farne consuetudine E non darlo per scontato Quell'uno, due, uno, due Sangue, aria, sangue, aria Avanti e indietro secolare Fatalmente perenne solo per invidia Dell'infinito respiro universale Che è il più ampio respiro Adesso affannato, accelerato Come il battito dell'anima a mundi Battiti, lotta o ticchetti Quando lo devo interrompere Se devo, se voglio, se posso Dove sta accanimento E i suoi dubbi perplessi Nelle fasi finali dell'esistenza malata M apostrofo alata Che vola via atavica e innata Chi lo decide Chi agisce Con o per coscienza Chissà Ecco, chissà parli Ora o taccia per sempre Siamo passati al setaccio Setaccio consento Setaccio permetto Setaccio con nivo Comunque si pensi o decida Per favore Prima di staccare la spina Annusare la rosa E se riesci Fa come il vento Spira ma non morire Soffia ma non spegnerti La tristezza non è ancora infinita Io alito di vento Intanto tu candela